cambiare e per poter regalare una sfilata di allegria, di folklore a tutta la popolazione e le migliaia e migliaia di turisti che ogni anno arrivano qui a Sant'Antioco per vivere questa interessante esperienza immersiva in quello che è insomma il luogo di fede più importante o tra i più importanti dell'isola, perché Sant'Antioco è il santo patrono di tutta la nostra regione, quindi qui a Sant'Antioco per la festa ovviamente confluiscono talmente tante persone che è veramente difficile dare una stima precisa, ma i gruppi, come dicevo, arrivano da ogni dove dell'isola e noi stasera vi offriamo una occasione di andare in Barbagia, di andare a Fonni, in questo luogo ricco di tradizioni, nel vestiario popolare, nei suoni dell'organetto, nel canto a tenore, nella laboriosità dei prodotti artigianali, insomma un bel luogo, Fonni, con Sorrosse Monte, questa peonia rosa che è il simbolo del Gennargentu. Eccoli qua con i loro particolari abiti e con la formazione della coppia con due donne e un uomo. E adesso con Salvatore Loi all'organetto diatonico, che conosce bene passi, ritmi, tempi, sfumature su Valle Tres, questo o su Sartiu, cosa facciamo? Ballusartiu, che è un altro dei patrimoni appunto del comune del territorio di Fonni, con l'organetto diatonico, i ragazzi e le ragazze giovani di Fonni del gruppo Sorose Monte.
Salvatore Loi e i ragazzi, anche i più giovani, di Fonni, del gruppo Sorosemonte. Grazie infinite, accomodatevi pure perché noi intanto chiediamo, ecco, fate ancora un applauso bello, salutiamo Fonni, così Daniele avrà modo di allestire il palco per la prossima ospite, l'artista che...